Mi sono lasciata trascinare, mi sono lasciata trascinare, mi sono lasciata trascinare, mi sono lasciata trascinare, io devo, non posso far altro, ho bisogno, voglio eseguire, lo pretendo, trovo perfettamente giusto lasciarmi trascinare, cazzo Dio, perché a me no? Un po' di sana, normale, di rillusione, come l'età mi impone, che t'ho fatto io, Dio? Davanti a me questa salute, questa, tienitela tutta questa bellezza, più tanto per la qualche lontana non me la fai mangiare, tienitela tu, giocate la carte, facci quel che vuoi ma tienitela stretta, dammi solo una pagina sugli occhi come tutti gli altri e non fammi scrivere più, avete tutti detto che bisognava arrivare ai 30, almeno un vago con tuttissimo segnale in quella direzione, mi ci vorrebbe, almeno non farsi burbare sempre, saputo, almeno non vedere, fosters, finalmente fosters, come mi avete tutti invitato a fare, dopo 20 minuti che ci si guardava in faccia, almeno uno straccio di ombra su tutto quel che è impossibile e non ha senso, e invece tuttora ciò che non ha senso è chiudere gli occhi, Cristo dai mandami giù una maledizione che mi risocchiuta, mandami giù una patetica risata, senza questa che ho già storta, che l'età impone, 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 e io non le potete scuse, fettore, mi sono lasciata trascinare, come l'età mi impone, come l'età mi impone, mi dicono che sono arrivata, io dico che voglio partire. Grazie mille! Grazie mille!